Metti il frutto nel veleno, fino a quando ne sia pieno! Guarda! Ora appare già il simbolo di ciò che ta! Fatti bella per tentarla, e per sempre addormentarla! Vuoi beccare? Non è per te, è per Biancaneve! Quando lei la denterà, nel sonno mortale piomberà! E soffocata cadrà nell'oblio! Allora la più bella sarò io! Aspetta! Potrebbe esserci un antidoto! Non devo trascurare nulla! Ah, ecco qua! La vittima del sonno mortale potrà essere richiamata in vita soltanto dal primo bacio d'amore! Primo bacio d'amore! Non c'è pericolo! I nani la crederanno morta! E la seppelliranno! L'iraglio! Sepolta! Viva! Cosa è! Hai sete? E bevi allora? Cos'è? Grazie a tutti. Grazie a tutti.